Giornate anti-Covid è iniziata anche l'apertura dei campeggi. Io sono davanti al camping Europa Unita a Villammare, davanti all'ingresso proprio del campeggio c'è una postazione per il check-in, ma andiamo dentro il villaggio per scoprire come si è organizzato per l'estate 2020. Abbiamo studiato quelle che sono state le indicazioni che ci hanno dato per aprire la struttura, abbiamo sposato un protocollo che ci ha permesso di poter attivare tutte le procedure, tutti i sistemi per garantire al meglio l'arrivo dei clienti, per garantire i nostri chiaramente collaboratori, il personale, e devo dire che la risposta è stata importante. No, solitamente questo è un territorio gettonato soprattutto dai campani in particolare. Ci sono prenotazioni dal nord? Abbiamo avuto molte richieste di informazioni, qualche prenotazione di camper già dovrebbe arrivare in questi giorni. Qual è la procedura che state seguendo per l'accesso nella struttura? Allora, dopo che il cliente ha consegnato il modulo e i documenti all'ingresso, si reca alla propria struttura e in un secondo momento noi dalla direzione lo chiamiamo per completare la registrazione e firmare i documenti relativi alla prenotazione. Che estate sarà secondo lei? Io credo che sarà un'estate serena e speriamo e confidiamo che tutto vada per il meglio. Come si trova in questo campeggio? Benissimo, vabbè, io ci vengo da anni e anni, credo 25, quindi sono affezionatissima, mi trovo molto bene. È stato messo tutto in sicurezza, ci sono delle norme da rispettare, come è giusto che sia. Per via del distanziamento sociale una panchina è stata tagliata e così sono uscite fuori 2 sedute. Al mare serena vuol dire che non teme nulla, non teme il Covid? No, il Covid lo temiamo, il discorso è che comunque bisogna vivere e affrontare le cose con la giusta precauzione, con le giuste distanze, essere solo più attenti. E in questo campeggio ha trovato tutto questo? Sì.